Salve a tutti, oggi vedremo come cambiare la lingua di Facebook ha un procedimento molto semplice entrate nelle impostazioni, dopodiché come vedete qui c'è lingua entrate in lingua, che lingua vuoi usare su Facebook premete modifica, inserite ad esempio l'inglese e premete su salva modifica e come vedrete come potete vedere la lingua è stata cambiata quindi molto semplice per oggi è tutto, grazie della visione e alla prossima